Quello che state vedendo sono i tortelli di patate. Sono un po' frimanti perché adesso li mangio, perché questi sono quelli che mangia Rossini, capito? Viva ma sono finti. Guarda, guarda. Sono finti, eh? Per il vostro Natale e per i vostri regali, vi propongo un C'erano Rossini, il Parmigiano e il Piccolo Principe. Un divertente giallo che si svolge in mezzo ai prosciutti e chi più ne ha più ne metta. Lo trovate su Amazon. Mica il prosciutto, il giallo di Rossini.